Buongiorno, siamo a Montà, frazione di Padova, ci troviamo davanti alla sede della scuola parentale ospitata dalla parrocchia di San Ignazio di Loyola e vogliamo chiedere un po' ai passanti cosa ne pensano e come mai ritengono necessaria una scuola di questo tipo. L'importante è rispettarsi l'un l'altro e non ostacolarsi e non essere nemici e lottare, ognuno può esprimere le sue idee. Volevo sapere se è a conoscenza che qui in parrocchia ha aperto una scuola parentale. Sì, E cosa ne pensa? per me non è giusto. Io so che c'è, però non voglio mettere nessun commento. Ma guarda, ho una bambina anch'io e sì, sarei anche favorevole anche Sarebbe anche perché è la prima persona che ci dice che è favorevole, è un contributo prezioso il suo. È un contributo prezioso, Sì. perché la scuola pubblica ormai è talmente in crisi che sarebbe da provare anche questa. Volevo sapere se conoscevate e cosa pensate della teoria gender. Sì, l'ho sentita, L'ho sentita, ma noi siamo cioè io ritengo, insomma, non condivido quell'idea lì. C'è tutto un ordine nella creazione, l'uomo mi sembra che voglia mescolare le carte, fare confusione. No, avevo sentita nominare ma non la conosco. E cosa ne pensa lei della scuola parentale? Non mi sono mai informata in merito, quindi non ho un'opinione. Ho capito. E invece la teoria gender la conosce? Sì, anche quella ne ho sentito parlare e sono un po' perplessa per la verità. Da una parte sono d'accordo che tutti abbiamo gli stessi diritti e quindi ognuno ha diritto di esprimersi come meglio crede, però credo che forse è diritto dei genitori insegnare queste cose, penso che forse sia l'ambiente più giusto, più che la scuola. La famiglia. Sì, sì. D'accordo, la ringrazio. E la teoria gender la conosce? So che riguarda le coppie di fatto, diciamo, quindi omosessuali. Lei manderebbe suo figlio alla scuola parentale piuttosto che alla pubblica? Sì, beh, penso di sì, non vedo perché no, non ho cioè non sono discriminatoria, per cui alla fine sì, purché vengano rispettati i diritti di tutti non c'è nessun problema. Volevo chiedere cosa pensa della scuola parentale che ha aperto a Montà, a San Ignazio. Penso che non ha l'autorizzazione dal vescovo, sia il Mattiazzo e penso anche Cipolla. E allora, per me che sono cattolico, Non va bene. non va bene. Un'ultima cosa, conosce nel caso cosa pensa della teoria gender? Beh, quello è un altro cosa più serio ancora. Beh, Ci dica, sì. la scuola parentale un po' legata alla questione del genere, seguendo la stampa, insomma. Esatto. E lei cosa ne pensa? Penso che il Padre Eterno ha creato l'uomo e la donna. E basta.